E allarme depurazione nei mari italiani con un punto inquinato ogni 62 chilometri di costa e il bilancio del laboratorio mobile di Goletta Verde di Lega Ambiente che ha analizzato 266 campioni di acqua scoprendo cariche batteriche superiori ai limiti imposti dalla normativa nel 45% dei casi. I risultati presentati a Roma promuovono la Sardegna ma bocciano Sicilia, Marche e Abruzzo. A livello complessivo metà dei 120 punti inquinati si trova presso spiagge quasi sempre libere. Quasi la metà dei punti risulta non campionato dalle autorità competenti, cioè non sottoposto a controlli sanitari. L'inquinamento è causato da scarichi non depurati che attraverso fiumi, fossi e piccoli canali si riversano direttamente in mare. Una conseguenza del mancato trattamento di depurazione che ancora riguarda il 42% degli scarichi fognari del nostro paese. Le infrazioni accertate per problemi di inquinamento del mare hanno portato al sequestro di 2741 strutture. A livello regionale a guidare la classifica dell'illegalità c'è la Puglia, seguita dalla Sicilia, dalla Campania e dalla Calabria. L'elenco delle infrazioni rilevate per chilometro di costa vedono in vetta la classifica alla Campania, seguita dalla Puglia, Molise, Liguria e Marche. Le principali tipologie di reato vanno dalla cattiva depurazione delle acque, scarichi fognari, inquinamento da idrocarburi, sversamento di rifiuti di vario tipo, anche se non mancano casi di pesca di frodo e le infrazioni della nautica da diporto.